Buongiorno, buongiorno, buongiorno a tutti, benvenuti a questa nuova live di RenyToons, durante la quale, come avete letto nel titolo della live, sfoglieremo il nuovo numero di Anime Cult, ok? Il numero 6 di aprile 2023, oggi è il 18 aprile 2023, sono le 10.06 di questa mite mattinata qui a Roma. Diciamo non piove ancora, ma il cielo è molto nuvoloso e infatti la luce non è sufficiente, quindi ho dovuto accendere anche le luci sopra, insomma ho dovuto dare un po' più di illuminazione alla stanza per fare questa live. Allora, benvenuti a tutti, benvenuti a quelli che sono connessi adesso in live e benvenuti anche a chi vedrà la live in differita dopo che sarà finita, insomma. Benvenuti a tutti. Come è mio solito, faccio sempre una intro a quello che sarà poi l'argomento centrale della live. Allora, innanzitutto volevo farvi vedere qualcosa che riguarda sempre Anime Cult, di cui dicono anche questa rivista. Cercate il video relativo a questa rivista nel mio canale YouTube, perché questa l'abbiamo sfogliata insieme, l'abbiamo sfogliata in live. Questa rivista dicono che sia associata a Anime Cult, che sia uno speciale di Anime Cult. Tra l'altro questa rivista è uscita questo mese, il prossimo numero di questa rivista non lo cercate tanto presto perché uscirà il 15 giugno 2023. Ok? Quindi questa già l'abbiamo vista. Rimane da vedere, io questa ce l'ho ancora imballata, questa però mi sto riservando un attimo di tempo per poter dare un'occhiata a questa e quindi diciamo la lasciamo ancora imballata da parte. Verrà dedicata un'altra live a questa rivista, allo speciale Bim Bum Bam di Anime Cult. E poi vi volevo far vedere questo che non so se già l'ho fatto vedere in qualche altra live. Questo è il pupazzo in edizione speciale numerata, cioè numerata no, un'edizione speciale limitata, ecco. Io oramai con i vinili, non facendo più tante live con i vinili, vedete c'è scritto limited edition, è una versione limitata ma non numerata, ok? Ho spiegato nelle live viniliche che differenza c'è tra un'edizione numerata, un'edizione speciale, un'edizione limitata. Questa sono stati stampati x migliaia, x milioni, x miliardi, x fantastiliardi di pezzi, però è un'edizione limitata, cioè così non verrà più fatta. Poi magari verrà riproposta, o magari un pupazzo un po' più grande, un po' più piccolo, insomma, vabbè. E quindi questo è One di Bim Bum Bam. Allora, entriamo diciamo nel vivo velocemente di questa live, facendo come al solito il mio riassunto diciamo dei numeri precedenti, facendovi vedere le copertine dei numeri precedenti di Anime Cult, come faccio normalmente in tutte le live. Questo è il numero 1 dedicato a Go Nagai. Come vedete c'è Devilman, Mazinga Z, Goldrake, Cutiani, Gigrobot, ok? E qui dietro poi c'è, guardate qui, Fabrizio Mazzotta, poi c'è ovviamente il maestro Go Nagai, vedete? Spaghetti manga, insomma c'è un po' di tutto, la clinica dell'amore, ecco, questo magari non l'avevo fatto vedere tanto bene, eccoci qua, la clinica dell'amore, e poi uno speciale dedicato ai giocattoli. Io come giocattoli c'ho ancora tutti i micronauti conservati come reliquie. Chissà che quando riuscirò a sistemare un po' non farò una live dedicata totalmente ai micronauti. Quando ero piccolo mi piacevano tantissimo i micronauti, sono dei robottini che somigliano molto a Gigrobot, tutti magnetici, che si potevano anche mischiare i pezzi tra loro, quindi Baron Karza con quegli altri, insomma Green Baron, eccetera. Questo è il numero 2 dedicato a Kenny Guerriero e poi all'indimenticabile e grandissima Rumiko Takahashi,
che ha fatto, a parte adesso io mi sto rivedendo Inuyasha, che era molto bello, ma il cartone animato preferito di mia figlia rimane sempre Ranma Mezzi. Poi per chi mi segue anche su Waveful, io do sempre il buongiorno con un'immagine sua di Lamu, Lamu la ragazza dello spazio, vedete? E comunque uno più bello dell'altro, anche Maisoni Goku, bellissimi tutti gli anime, diciamo tutte le serie di cartoni animati di Rumiko Takahashi. Però indimenticabile è lui messo gigantesco in prima pagina, Okuto no Ken, Ken il guerriero, Bronson Ara. Allora, qui dietro ovviamente c'è sempre, diciamo, l'indice di ciò che contiene questa rivista. Viene menzionata anche Kiss Milicia, diventata poi un telefilm. Viene nominata qui Cristina D'Avena e Spectra, giocattoli e collezionismo c'è sempre. E quindi questo è il contenuto di questo numero 2 di Anime Cult, anche questo molto molto pieno di argomenti da leggere per documentarsi. Altro grandioso successo è stato riscosso da Dragon Ball. Dragon Ball, che ha avuto un seguito enorme, ci sono anche le card di Dragon Ball, qui mi pare che ce n'è un paio di card, eccole. Faccio vedere un paio di card di Dragon Ball. No, queste sono i Cavalieri dello Zodiaco, non c'entrano niente. Vediamo un po' quelle di Dragon Ball, eccole. Queste sono card di Dragon Ball, ok? Guardate che belle anche quelle dei Cavalieri dello Zodiaco, però, Queste sono i Cavalieri d'Oro, le card dei Cavalieri dello Zodiaco. Belle, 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 tutto bello. Io qui dove tocco c'è sta roba di manga, cartoni animati, retro computing, anni 80, eccetera. Comunque, grandioso successo Dragon Ball, quindi prettamente dedicato a Dragon Ball questo numero. Viene nominato qui Candy Candy, come vedete, Candy Candy. Qui dietro addirittura Candy Candy insieme al grande Mazinga. Qui c'è il grande robot Trader G7 insieme a Gigi la Trottola. Qui si parla di Galaxy Express 999. Vedete? E questo è il contenuto di questo numero. Quindi tema centrale Dragon Ball. Universo Dragon Ball. Andiamo avanti. Come abbiamo visto le card. Anche i Cavalieri dello Zodiaco sono stati una pietra miliare dei cartoni animati di noi nati, diciamo, io sono degli anni 70, ma diciamo chi ha vissuto gli anni 80 e 90 ovviamente non può non conoscere Pegasus e i suoi compagni che cercano di aiutare in tutti i modi Lady Isabel, reincarnazione della dea Atena, e tutta la storia che gira intorno ai Cavalieri dello Zodiaco, ok? Pegasus Fantasies, la grande sigla originale giapponese, che ovviamente era dedicata al personaggio principale dei Cavalieri dello Zodiaco. Qui dietro, come vedete, altro menu molto ricco, chiamiamolo il contenuto della rivista in quarta di copertina. Vediamo tutto ciò che c'era, ok, in questo numero 4 di Anime Cult. Andiamo avanti. Questo è il penultimo numero, che a me è piaciuto tanto, perché a me, tra l'altro, che dire, è strano, ma a me il cartone animato mio preferito rimane sempre l'Incantevole Crimi, e mettere Yu e Crimi così in prima pagina, secondo me è stata una cosa molto azzeccata. Dedicare anche un numero intero alle maghette e a tutte le altre, diciamo, non solo a Amy, Evelyn e Crimi, ma anche qui c'è Lallabel, ce ne stanno un po' di altre, Gigi, ce ne stanno tante, e ne vengono menzionate anche altre all'interno della rivista, quindi Renzi la strega, per esempio, ecco. È stata una scelta azzeccata di parlare di tante altre maghette, oltre a quelle super conosciute.
ok? Quindi grande spazio alle maghette. C'è anche Lulù l'angelo tra i fiori, qui vediamo. Ce ne stanno, guardate che ce ne sono state veramente tante di maghette, tante tante tante. Ok, Bia, che aveva quella sigla brutta strana, Bia, Bie, Babe, l'alfabeto di Bia. Bie, Babe, Bi, Bie, Babe, Bi, Bo, Bie, Bu, Babe, Bi. Qua ci stanno i bonbon magici di Lilli, vedete? Quindi il mondo delle maghette visto in tutte le sue sfaccettature. Quindi qui dietro poi, vabbè, Anime by Night, i doppiatori che hanno sempre uno spazio all'interno della rivista. Ah, ecco, e qui parla appunto dell'invenzione delle Lamin Cards che vi ho fatto vedere prima. L'invenzione delle Lamin Cards. Eccoci qua. L'invenzione delle Lamin Cards, che ovviamente non sono solo di Dragon Ball, come vi ho fatto vedere, ci sono anche dei Cavalieri dello Zodiaco ed altre. Adesso stanno avendo grandioso successo quelle dei Pokémon, quindi dappertutto trovate le carte dei Pokémon, ce ne sono alcune che valgono migliaia di euro di carte di Pokémon, quindi attenzione. E siamo arrivati quindi al numero di oggi, al numero di aprile, al numero che è da poco uscito la settimana scorsa, il numero 6 di Anime Cult con Lady Oscar in copertina. Allora, questa poi è la quarta di copertina. Qui vediamo gli anime da paura, ovviamente Bam, Bero e la sua famiglia non potevano mancare quando si parla di anime da paura. Poi Made in Japan, ce l'ho, mi manca. Questo sarà dedicato alle figurine, vedete gli album di figurine. Poi anche io ne ho tantissimi di album di figurine, quindi chissà che non faremo una live dedicata solo agli album di figurine. Luca Raffaelli intervista Federico Colpi. Bene. GTO, qui c'è pure qualcosa di dedicato. Comunque lo dobbiamo sfogliare. Allora, già subito la prima cosa che non mi piace di questa copertina è che queste immagini qui sotto sembrano tagliate. Hanno voluto metterle proprio così, però bisogna sempre lasciare, a mio avviso, un minimo di spazio sopra, qui a destra e soprattutto sotto, per fare un minimo di cornicetta, in modo che le immagini non sembrano tagliate, perché queste così sembrano veramente tagliate. Vedete? Adesso la mia telecamera non riesce a mettere a fuoco, però sembrano effettivamente tagliate le immagini qui sotto. Sembra che non sono complete. Quindi questo già in copertina, secondo me, è un errore che può essere, che poi tra l'altro non mi pare che l'hanno mai fatto, vedete, perché pure qui lo spazio è stato lasciato, vedete, sotto l'incantevole Crimi, la scritta, c'è lo spazio. Andiamo a vedere anche prima, no? Vedete, pure qua i Cavalieri dello Zodiaco, lo spazio c'è, un minimo spazio tocca lasciarlo, perché se no sembra che diciamo la rivista sia stata tagliata male. Quindi questo, vabbè, non so se è stato voluto, se non è stato voluto magari ne sono andate tutte in stampa così, era un po' tardi per ristamparlo. Comunque andiamo a vedere, apriamo. Allora, prime due pagine, ovviamente qui c'è subito l'editoriale, eccolo qua, Alessandro Agnoli, sempre SEO di Spray Editori, e ovviamente qui viene riportata come sempre la copertina, ok? Quindi cosa insegna Lady Oscar, e poi questo editoriale ce lo andiamo tranquillamente a leggere. Il menù sempre fatto benissimo, guardate che immagini spettacolari sono state scelte, guardate. Tra l'altro vedo Gene Geyser là. Cioè, io lo sto aprendo con voi la prima volta, perché non c'è avuto tempo di sfogliarlo, quindi di sfogliare questa rivista. La sto sfogliando insieme a voi la prima volta. Bellissima la scelta qui, ovviamente vedete la carta permette di fare dei colori che la mia videocamera non rende, la mia webcam non rende, però
sono bellissimi i colori resi su questo tipo di carta, ok? Qua c'è Lady Oscar, bellissima questa immagine, c'è Gene Geyser, c'è qualche album di figurine qui riportato, perché poi si parlerà anche di figurine. E quindi questo è tutto il sommario di questo numero. Ve lo faccio rivedere perché diciamo è la parte principale della rivista, perché effettivamente a tutti gli effetti questo è il contenuto di questo numero della rivista. Ok, già da questo uno può capire se è interessato o meno all'acquisto di questa rivista, se c'è qualcosa che gli interessa oppure no. Cioè le stampe comunque sono perfette, cioè, guardate qua, questo è Bam il mostro umano, c'è una pubblicazione di questa immagine a intera pagina, cioè veramente in A4. Guardate che bella stampa, e anche questa immagine qui non è male, non è male, bellissima. E qui comincia tutto l'articolo dedicato a Pam il mostro umano, ok? Che poi erano tutti quanti buoni questi mostri. Guardate, bellissimo questo articolo già solo dai disegni, poi bisognerà leggerlo, io adesso ancora non ho avuto tempo di leggerlo, ma immagino che le informazioni che danno siano valide. Bellissimo, qui continua addirittura Bam il mostro umano, veramente bello, veramente un articolo bello lungo. Continua ancora qui, guardate un po', e qua parla ancora dell'uomo tigre, l'uomo tigre, Tiger Man. Qui comincia a parlare dell'uomo tigre, parla anche di Sam il ragazzo del West. Vedete, questa è un'immagine di Sam il ragazzo del West. Sam, la faccia nel vento, il ferro nel braccio, ti guardi d'intorno con gli occhi di ghiaccio, non senti dolore con lo sguardo nel sole. Sam. Oh, Massimiliano Alto. Un'intervista, per caso lo dice lui, un doppiatore famoso che invece si sente più musicista, che come voce di importanti personaggi di anime e cartoni ha lavorato moltissimo, ma non rivendica meriti particolari, voce unica, grandi capacità interpretative o raffinata tecnica. Lui semplicemente dice che è capitato, sapevo urlare forte e questo andava bene agli anime. Massimiliano Alto, 50 anni il 25 marzo, un piacere intervistarlo perché non ha problemi a dire quello che pensa, a rivelare quanto duro e pieno di colpi bassi sia il mondo del doppiaggio, a minimizzare quando gli ricordo che ha vinto il Gran Galà del doppiaggio Romix DD come voce maschile dell'anno e la Sirenetta d'Oro dell'Acqua Festival per la direzione del doppiaggio dei film 300 e il mistero delle pagine perdute. Anche lì, vabbè, capita. Scusate, ma io con l'illuminazione che mi viene un po' da tutte le parti non riesco a leggere bene. Allora, sarà il caso che mi compro un paio d'occhiali perché effettivamente non leggo quasi più niente. Guardate, qui continua, e continua. Diverse pagine quindi dedicate a Massimiliano Alto e alla sua intervista praticamente, quindi domande, risposte. Ok, e qui invece comincia un altro articolo
vedete? Qui comincia un altro articolo. Golzinga e Capitan Sherlock, giapponesi made in Italy. Guardate. Bella comunque questa rivista, eh? Guardate che bella che è. Anche questo numero merita, secondo me, eh? Veramente ben fatta. Vedete? Piena di immagini e piena di informazioni, eh? Non è che dice ci sono solo immagini, allora quelle dice si trovano tranquillamente su internet. È tutto vero che questo materiale si trova su internet, però sfogliarlo su carta dà tutta un'altra sensazione, almeno a quelli della mia generazione, eh. GTO. Bello. Allora, ecco qui GTO. Vi sto facendo vedere ovviamente quella che è questa rivista. Allora, qui c'è l'abbonamento. Potete sempre abbonarvi alla metà del prezzo alla versione digitale o addirittura col 72% di sconto per la versione digitale in PDF. Ok? Questa è la campagna abbonamenti che loro sempre prediligono gli abbonati, così hanno le copie già vendute. Allora qui non so se si... No, la mia telecamera proprio si rifiuta di mettere a fuoco da vicino. Fate una cosa, fate lo zoom da qui, che qui è tutto a fuoco, vedo, eh. Fate uno screen se volete abbonarvi. Avete anche il codice QR, avete i contatti WhatsApp, i contatti telefonici, tutto quanto. Quindi se volete abbonarvi, comunque c'è pure www.sprea.it/animecult. Andate lì e da lì poi potete fare l'abbonamento. E qui inizia lo speciale a Lady Oscar. Vedete? Speciale Lady Oscar. Mettiamo un po' più lontano così si mette a fuoco. Ok, speciale Lady Oscar. Speciale Lady Oscar. Ryoko Ikeda. La donna oltre l'artista. Sfogliamo insieme significa proprio che vi faccio vedere l'intera rivista pagina per pagina. Ovviamente non riuscirete mai a leggere ciò che c'è scritto, quindi dovete per forza acquistarla, anche perché da questa distanza, per quanto uno può poi fare gli zoom, comincia a diventare problematico. Quindi vi faccio vedere proprio la rivista così com'è, come arriverà se fate l'abbonamento nelle vostre mani o come viene acquistata in edicola. Guardate, dico poco perché effettivamente io di Lady Oscar conosco molto poco, quindi non mi sentirete tanto parlare, perché sì, ho visto Lady Oscar, la storia con André, eccetera, la rivoluzione francese, la fine del Settecento, insomma, è tutto narrato bene, la morte di André, cioè è bellissima la storia di Lady Oscar, però devo dire non mi ha mai appassionato più di tanto questo. Eppure è un cartone animato che ha fatto la storia, pure questo è un'altra pietra miliare, come ho detto ce ne sono tantissime di pietre miliari
nel mondo dei cartoni animati, soprattutto anche giapponesi. C'è stato poi un altro cartone animato sempre ambientato in quel periodo, che è il Tulipano Nero, la cui protagonista è la Stella della Senna. Comunque bellissimo, bellissimo il cartone sia di Lady Oscar che della Stella della Senna, Tulipano Nero. Spade lucenti, cavalli al galoppo, oh Lady, Lady, Lady Oscar, la tua spada fischia, non delude mai, oh Lady, Lady, Lady Oscar, anche nella mischia vincere tu sai. Lady Oscar, Lady Oscar. Quella ricantata da Cristina D'Avena. Oh, qua invece parliamo di un fumetto, io ce l'ho di là, che si chiama Caro Fratello. Nel 1974, sulle pagine della rivista Margaret, inizia la serializzazione di Onisama e Caro Fratello. Storia tutta al femminile, ricca di personaggi profondi e complessi, in cui si affronta il tema dell'inquietudine adolescenziale tra i primi amori e intrighi che travolgono le protagoniste. Caro Fratello, c'era pure una bellissima sigla di Caro Fratello. Tra l'altro questo cartone animato mi sembra che non mi ricordo se fu trasmesso sulle reti Fininvest oppure no, mi sembra di no, perché toccava degli argomenti che non andavano tanto a genio ad Alessandro Valeri Manera, mi ricordo una cosa del genere. Quindi questo Caro Fratello, non so se qui lo dice, adesso non ho il tempo di leggere tutto l'articolo, però ci sarà senz'altro scritto, ma mi pare che questo... infatti qua dice, Caro Fratello è andato in onda anche in televisione e senza alcun taglio, vedi, impreziosito da una bella e ispirata sigla italiana interpretata dai Cavalieri del Re, vedete? I Cavalieri del Re, quelli che hanno fatto la sigla di Lady Oscar. L'anime venne trasmesso integralmente dal 1 marzo 2003, vedete, quindi è molto postumo rispetto agli anni 90, sulle frequenze di Italia 7 Gold. Segue in ruota lo stesso anno, vabbè, Gax TV, vabbè, comunque su Italia 7 Gold è andato, vedete? Quindi non è andata sulle reti Fininvest. Allora, come mi ricordavo io, Caro Fratello non è andato sulle reti Fininvest. Un mito senza tempo, la versione anime di Lady Oscar. Qua addirittura si parla di Oscar e Lupin. Lupin III, il ladro gentiluomo. Di Oscar è tale che l'opera è spesso citata ad omaggiare in altre famose serie. Tra tutti l'omaggio forse più importante è l'episodio di Lupin III dal titolo Folle amore a Versailles, in cui una Oscar contemporanea e viva e vegeta chiede aiuto a Lupin per rubare la corona della regina Maria Antonietta, che cela un incredibile segreto. Pensate. E ovviamente questo è il papà di Ranma vestito da Lady Oscar, vedete, in formato panda, perché il papà di Genma Saotome, il papà di Ranma Mezzi, bagnato con l'acqua fredda diventa un panda. Quindi qui c'è pure un po' di merchandising, guardate, dalle figurine al vino pregiato, un mondo di gadget, vedete? E queste sono le pagine dedicate ai gadget che prendono spunto dal fumetto del cartone animato di Lady Oscar. Guardate quanta roba, guardate quanto materiale, quanto merchandising, io lo chiamo più merchandising
più che gadget, perché gadget mi sembra più qualcosa che uno dà gratuitamente per pubblicizzare un prodotto, mentre invece il merchandising è tutta un'altra cosa. Il merchandising si paga, le varie bambole, le varie Coca-Cola con disegnato Lady Oscar sopra, o quant'altro, qualunque cosa, pennarelli di Lady Oscar, libri, cioè quaderni con in copertina Lady Oscar. Per me quello è tutto merchandising più che gadget. Ok? Guardate, bambole, bambolette, tazze, ho nominato un po' tutto. Vedete? Oltre il manga, dopo l'anime, altre rose, altre storie. Vedete che l'argomento centrale della rivista, in questo caso Lady Oscar, viene trattato da tutti i punti di vista, ovviamente. Guardate quanto è grande questo speciale su Lady Oscar all'interno di Anime Cult. È veramente, veramente grande, veramente pieno di informazioni. E ovviamente qua non può mancare la pubblicità Super Six. Super Six la vedevamo tutti negli anni 90. E poi Junior TV, questo logo noi ce l'avevamo con la J all'inizio, mo l'hanno cambiato ed è diventato Junior TV. Allora, qui invece c'è scritto, detto tra noi, il manga mascherato, mangaka mascherato, ho letto male, esplorare, conoscere e giocare. Andiamo avanti, andiamo avanti. Vedete come qua parla dello speciale? Vedete? In edicola dal 31 marzo, Bim Bum Bam con CD allegato, edizione limitata, che poi sarebbe questa rivista qui, che dobbiamo ancora aprire. Ok? Quindi se andate in edicola, in qualche edicola che ne ha preso qualche numero in più, forse ancora lo trovate, ma diciamo andate a ruba, non lo so. Non lo so, non lo so, non si trova, non è facile, non è facile. Quindi andiamo avanti. Un italiano a Tokyo. Devo assolutamente prendere una webcam che mi metta a fuoco, perché sennò così è impossibile far vedere le riviste. Ok? Andiamo avanti, andiamo avanti. Eccoci qua. Sfogliamo insieme la rivista Anime Cult numero 6. Numero 6. Lodos Magazine. C'ho anche parecchi Lotus Magazine io, ce n'ho. Per esempio questo numero riportato qui ce l'ho sicuro, me lo ricordo, non so se ce l'ho proprio tutti, devo andare a vedere perché pure all'epoca compravo un sacco di roba e non mi ricordo più quello che c'ho. Allora, quindi questo è il Lotus Magazine, vedete? Eh sì, Juliet pure ce l'avevo, guardate, Lotus e Juliet. Ok. Stiamo sfogliando insieme, io poi non parlo perché purtroppo non l'ho neanche vista io. Luke, stavo vedendo prima la live di questa notte, ho visto tutta la tua sigla, ma ti volevo chiedere, no? Visto che c'è Luke 74 collegato, Luca Cusani, andatevi innanzitutto a registrare, lo dico per chi vedrà questa live in differita, perché ovviamente a quest'ora della mattina c'è poca gente. Lo so,
Luke, c'ho anche il 98, c'ho il 2005, ce n'ho tanti di Pianeta Amiga, grazie ad un amico che ha la bellezza di 94 anni, e ci siamo ricominciati a vedere, è lui che ha fatto le riprese. Io mi sono riavvicinato a tutte queste videocassette. Calcolate che l'originale di quel video di Pianeta Amiga è una i8, è una videocassetta i8 che andava negli anni 90, diciamo, come formato. Io speravo fosse una mini TV, ma le mini TV sono uscite dopo, ok? Quindi io ho Pianeta Amiga 2005 su mini TV. Anzi, comunque volevo fare una domanda: ma quella macchina che corre nella tua sigla, ma è stata renderizzata con un Commodore 64 o con 10 VIC-20 in cluster? Perché effettivamente è uno spettacolo la sigla delle live di Luke 74 Channel. Comunque andatela a seguire, chiunque vedrà anche i patiti di cartoni animati che magari hanno un cuore di retro gaming, che ovviamente chi era piccolo a quel tempo e gli piaceva questo, gli piace anche questo, ok? Quindi Luke 74 Channel è il canale adatto per chi gli piacevano i videogame, per chi gli piacevano la Commodore, per chi gli piaceva, anche se lui non è tanto sinclairista, però sul Luke 74 Channel si parla di tutto. Soprattutto vengono trattati benissimo i famiclone. Diciamo la verità, i famiclone sono i benvenuti al Luke 74 Channel. Dico bene? Tutti i famiclone di tutti i tipi. Scherzo ovviamente, Luke, ma tu come stai messo col GameCube? Ce l'hai? Il GameCube? Perché a me mi pare che mi manca sto GameCube. Sarebbe questo. GameCube. Comunque troppa roba, c'ho troppa roba. Famicloni mitici, sì, diglielo all'amico tuo che sono mitici. Io ormai ho preso e gli faccio, dovunque vedo il suo nome ci metto sotto che gli piace. Ah, ce l'hai il GameCube, bello. Guarda, il GameCube a me, io non ce l'ho. Sono stato, tra l'altro, se vai... No, non so se ne ho parlato, per vedere a fare tante live. Io faccio tutte le mattine dalle 8 alle 8 e mezza il car broadcast su TikTok, ok? È una mezz'oretta in cui parlo di quello, di tanti argomenti. E ieri abbiamo trattato l'argomento del mercatino che c'è stato qui a Roma del retro gaming, retro computing, e ho detto appunto che a me non è piaciuta tanto la location. Gli espositori c'era tanto materiale, tra cui c'erano parecchi che c'erano sto GameCube, c'erano i Neo Geo, i Super NES, c'era pochissima roba Commodore, C'era solo uno che aveva 250, un Commodore 64 senza scatola con il dataset, Commodore 64, alimentatore e joystick, però a 250 tutto compreso. Secondo me il prezzo era molto alto, poi vabbè, quello dipende, infatti stava lì, non l'aveva ancora venduto. E io ci sono stato domenica pomeriggio, però siamo stati molto poco perché il GameCube non l'ho chiesto, stava lì esposto, tra l'altro con tutta la scatola e incelofanato, ovviamente col celofano intorno per non far rovinare pure la scatola, e stava lì esposto, non lo so quanto volevano, non c'avevano i prezzi esposti, attenzione, ci avevano esposto un sacco di materiale ed era un mercatino, perché diciamo non c'era quasi niente a disposizione per poter giocare. Infatti io l'ho paragonato con le fiere a cui partecipate voi, dove magari da una parte ci sono esposte tutte le console che diciamo nessuno può toccare, però magari dall'altra parte di fronte ci sono le tavolate enormi con tutte le console a disposizione dei nuovi ragazzi o degli anziani come me che possono fare qualche partita o toccare con mano quelle che sono state le console o i computer dell'epoca, quello che ha fatto la storia per arrivare a dove siamo adesso.
insomma. Quindi diciamo che in una manifestazione qualsiasi essa sia un mercatino, sia una fiera, però secondo me uno spazio dedicato dove poter toccare con mano le console, utilizzarle, giocarci è basilare, è necessarissimo pure per far entrare il pubblico più volentieri a queste manifestazioni. Diciamo che io a tutte quelle che ho assistito c'è sempre stato questo spazio dedicato prettamente all'utilizzo delle console, ovviamente revisionate e magari sono dedicate proprio a quello scopo, quindi magari ogni volta vengono revisionate e migliorate, con componenti magari anche più nuovi, ok? Quindi diciamo che in una qualsiasi manifestazione, chiunque magari poi qualcuno se vedrà questa live, non penso, però se la vedano qualche organizzatore, fate degli spazi dedicati all'utilizzo di queste macchine, ok? Andiamo avanti sempre con Anime Cult dedicato a Lady Oscar, Anime Cult numero 6 aprile 2023, e qua c'è il grande robot Gene Geyser, il robot delle carte da gioco, tra l'altro delle carte da poker. Questi si univano uno sopra l'altro, questi robot. Gene Geyser vincerà e Spillancer di più colpisci l'igiene, rosa bontà, 1, 2, 3. Vabbè, questo era una serie. Io non ho mai capito che cosa avessero voluto dire con questa serie, magari qui mi leveranno un po' di perplessità che ho, perché effettivamente questa serie è molto bella, perché a me è sempre piaciuta, mi sono visto tutti, vedete come era unito il robot, aveva questa sega ed erano uno sopra l'altro, diventavano praticamente non un robottone grande ma un'astronave, tutti uniti, vedete, questo è proprio l'unione con la spada e con questa enorme sega circolare. I falegnami facevano questi, non facevano i robot. Questi erano i nemici, vedete qui, eccoli qua, i due nemici. E poi c'è stato ovviamente il merchandising. Mi pare che c'era stato, non so se questo è l'album di figurine o qualcosa del genere, ci fu della Panini dedicato anche a Gene Geyser. Comunque pure questo ebbe un discreto successo, c'era il camion che si trasformava nel primo robot, eccolo qua il camion. Il camion nel robot principale si trasformava questo camion, vabbè, ma ne hanno fatti talmente tanti che pure la fantasia in quegli anni faticava quasi a produrre materiale nuovo. Ok, qua invece si parla robot, orfanelli e pirati spaziali. Passione figurine. E come ho detto, io dovrò dedicare una live anche agli album di figurine, perché come ho detto ce n'ho diversi, ce n'ho tanti, tutti originali dell'epoca, a cui sono molto affezionato e magari voglio condividere con voi, con chi mi segue, questa passione. Guardate qui quanti ne hanno di album di figurine. Tra l'altro c'erano anche, come vedete, le figurine sagomate per fare poi tutta una figura unica grande. Qui vedete che mancano alcune figurine. Erano bellissimi gli album di quell'epoca, uno più bello dell'altro. Ok, UFO Robots della Polysteel, i robot made in Italy. Vedete, questi sono i giocattoli che venivano prodotti anche dalla Polysteel, e molti erano made in Italy, quindi non erano di importazione, per non far crescere troppo il prezzo, perché già oggi, al giorno d'oggi, costano uno sproposito importarli dal Giappone. Figuriamoci se negli anni 80-70 quanto poteva costare importare questo materiale dal Giappone, era impensabile. E quindi molte case si sono inventati di fare queste, tra virgolette, copie made in Italy per abbattere un po' i prezzi anche di importazione. Vedete tutti questi robot facsimile, diciamo,
molto simili, ma non potevano essere identici proprio per la mancanza delle licenze. Anime Sakura, l'arte di guardare i fiori. Qui c'è sempre la Mu, vedete, c'è Maisoni Goku, Caradolce Kyoko, guardate che belle queste due pagine, sono molto belle. Guardate che belle pagine. Siamo addirittura d'arrivo della rivista e mantiene sempre alto la qualità pure nelle ultime pagine. Guardate che belle pagine. Cioè, io adesso levo un po' le dita. E qua invece che ci hanno messo, quali sono i luoghi più belli per fare Hanami a Tokyo? E qui c'è scritto i piccoli cantori di Milano. Guardate che questa rivista comunque merita anche questa. Qui ci sono un po' dei 45 giri, rientriamo nella sfera che adoro, perché a me piacciono tutti. Ovviamente adesso hanno raggiunto dei prezzi che sono inavvicinabili. Vedete tutte le copertine dei 45 giri, che a me piacciono tutti questi 45 giri, però purtroppo sia gli amici di TVlandia che gli amici di Siglalandia purtroppo li fanno in tiratura limitata, hanno un elevatissimo costo di produzione, quindi al di là del compenso che spetta a loro per aver ripulito i master originali, per averli rielaborati, resi migliori dal punto di vista audio, però c'è da dire che stampare oggi un vinile, un 45 giri, costa veramente troppo. E io vi ho fatto vedere più volte, andate a cercare nelle mie live, che all'epoca un 45 giri costava 2000 lire, cioè quando un mix ne costava tra le 9 e le 15 e un 33 giri costava 20.000 lire, capito? Quindi doveva costare un decimo. Adesso invece costano quasi, stampare un 45 giri costa quasi quanto un LP intero o anche un doppio vinile, poi dipende dalla tiratura. E qui ce ne sono altri di 45 giri, guardate. Molti di questi io già ce l'ho, Holly e Benji ce l'ho, i ragazzi della cena ce l'ho, Cristina D'Avena, Kiss Me Licia ce l'ho, Memole Dolce Memole ce l'ho, cioè ce n'ho tantissimi e chi mi segue lo sa. Il passaggio del testimone. E qua recensioni anime, vediamo un po'. Inazuma Eleven, bello che era, le prime 4 serie. E qua vi faccio vedere un po' le pagine. Queste sono recensioni di questi anime, vedete, sotto e sopra, ok? Allora andiamo a vedere le ultime pagine di questo anime cult. Non so qui perché parla di Lady Oscar episodio 1, recensioni fuori tempo massimo. Vabbè, questo lo dovrò leggere. Allora, la prossima volta, secondo me, grande in copertina ci sarà lui, però lui non sarà da meno, il ragazzo pescatore. Però secondo me l'argomento centrale sarà lui. Un'altra pietra miliare, un altro miliardi di episodi dedicati a Lupin. Io vi ho detto che mi pare su Amazon Prime hanno messo Lupin vs Occhi di Gatto, Cat's Eye. Praticamente mi è piaciuto parecchio, che a me i cartoni animati moderni non piacciono tanto, certo il disegno è tutto rifatto, ovviamente non ci aspettiamo un disegno stile anni 90, però Lupin vs Occhi di Gatto mi è piaciuto parecchio. Questo per farvi capire, quello è un film del 2023 mi pare, Lupin vs, se non 2022, però Lupin è ancora protagonista
dopo anni che esce, dopo anni della prima serie di Lupin, che quando sfoglieremo Anime Cult numero 7 magari vi faccio trovare qualcosa che riguarda, se effettivamente ci sarà grande come questa una foto di Lupin terzo, allora andremo a vedere qualcosa che riguarda Lupin, ok? Quindi io penso che quando scrivono così, quando fanno così gli autori della rivista, vuol dire che Lupin ci avrà un ruolo importante nel prossimo numero della rivista. Qui c'è ovviamente in terza di copertina la pubblicità Gaming Hardware. Io da quello che ho capito, l'unica cosa che accomuna Gaming Hardware con Anime Cult è che sul sito di Spray Edizioni questo viene dato come speciale di Anime Cult. Però qua vedete, ah sì, pure qua c'è scritto Anime Cult Retro Gamer numero 1. Vabbè, qui dietro piccolo, io non ve lo posso neanche ingrandire. Qui sopra il codice a barre c'è scritto Anime Cult Retro Gamer numero 1. Vedi, speciale Gaming Hardware. Qui avrebbe dovuto scrivere pure magari piccolo sopra la H. Qui c'è scritto speciale Gaming Hardware, ma qui Gaming Hardware già c'è scritto qua grosso. Vedete? Quindi magari qua speciale Anime Cult. Vediamo se qua c'è scritto. Oltre 20 anni di gloriosa storia dei videogame. Game Hardware. Vedete? Spray Edizioni. Pure qua non c'è scritto che è uno speciale di Anime Cult. Non l'hanno scritto da nessuna parte. Vedete qua sopra c'è scritto i manuali da collezione di Retro Gamer, non perdete il secondo numero in edicola, l'editoriale firmato da Luca Carta. Io sinceramente che questo, vedete, neanche nel sommario c'è scritto, ma non c'è scritto da nessuna parte. Il sommario è spettacolare, non so se Luca è ancora connesso, però questa rivista, secondo me pure questa è da aggiungere alla propria collezione, e qui ovviamente c'è un bel Amiga 500 e un bellissimo Amiga CD32. Vedete? Che spettacolo. Comunque questo, stiamo andando fuori tema, qui ci mettono 3, porca la miseria. Ritorniamo sul tema perché se no andiamo fuori tema. Anime Cult Sprea Comics Edizioni Lady Oscar aprile 2023 numero 6, ok? Anime Cult si va ad aggiungere a tutti gli altri numeri che già ho. Poi magari faccio proprio una fotografia, perché adesso già cominciano a essere parecchi e si prestano a essere messi così. Vedete? Anime Cult 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bellissimo Anime Cult numero 6. Allora, siamo in chiusura di live, vi faccio rivedere la quarta di copertina, che secondo me merita. Guardate che bella che è la quarta di copertina. Ok, in chiusura di live vi invito a seguirmi anche su Waveful. Waveful è un nuovo social network tutto italiano, trovate il link in descrizione, quindi andate a cliccare sul link, registratevi su Waveful e venite a seguirmi, perché io lì pubblico parecchie immagini che trovo un po' dappertutto in casa, perché qui qualsiasi cosa tocco e cerco e trovo c'ha sempre a che fare. Vedete, mo ho trovato questo, l'astuccio di mia figlia con dentro gli evidenziatori Charlie Brown, Snoopy eccetera. Però qui come tocco c'è da fare qualche fotografia. Questo l'ho fatto vedere più volte alla scheda 040 dell'Amiga 4000, ma qui qualunque cosa tocco, guardate, vi faccio vedere per esempio questo pure ha fatto la storia, anche se sembra un hard disk moderno. Se io ve l'avvicino, questo è un 40 giga, questo è del 2001, sì, è dicembre 2001 questo hard disk, perché è un 40 giga, è un Seagate Barracuda da 40 giga. Pensate un po', io qui qualsiasi cosa, vedete,
se io vado a prendere, io qua c'ho la cartuccia, cioè lo sdoppiatore per attaccare due dataset al Commodore 64, il tutto messo dentro la custodia di una videocassetta VHS-C, che era quella delle telecamere. Cioè, come prendo qui, guardate, queste sono le etichette delle DDS2, Digital Data Storage 2, che erano i DAT per fare il backup. DAT significa Digital Tape, comunque le cassettine piccole digitali per fare il backup sul nastro. Qui io qualsiasi cosa tocco è storica, cioè per esempio vi vado a prendere adesivi di Radio DJ originali dei fine anni 80, questi Expo Cartoon fine anni 80, Radio DJ Network. Io vivo così, stiamo parlando di cartoni animati, adesivo originale Gig Robot anni 80, guardate, questo è un adesivo, è un adesivo originale Gig Robot anni 80. Qui come mi guardo intorno, addirittura qua che c'è sta Windows 2000 Professional, Windows XP e licenze di Windows 2000, Windows XP. Qui è così. Se vado a prendere audiocassette, Equip 84, quello che vi pare, vado a prendere qualunque altra cosa. Questo l'ho scritto io addirittura. Fiorello, nuovamente falso, infatti la cassetta è falsa, non è originale, vedete? Anzi, mo questa me la lascio qui perché finita la live e me la vado ad ascoltare. Allora, siamo arrivati quasi ad un'ora, ho un paio di minuti per dirvi di seguirmi anche sui siti che girano qui sopra, vedete? Questo sta nominando adesso StarWarsStore.it, dedicato interamente al mondo di Star Wars, andatelo a visitare. C'è Legolando.it, che è dedicato interamente al mondo dei Lego. C'è RenyJStore.it, dedicato alla musica, CDJ, giradischi, puntine, chi più ne ha più ne mette, amplificatori, casse, passive, attive, quello che vi pare, anche webcam, anche schermi verdi, anche i cerchi, i rings di luce per fare le live. Tutto quello che vi serve sta tutto su RenyJStore.it. Il mondo del vinile.it, dedicato interamente ai vinili. Sono tanti i siti, li trovate tutti quanti in descrizione comunque. Andateli a vedere perché sono veramente pieni di materiale, ok? Detto questo, non mi resta che augurarvi una buona giornata. Sono le ore 11.03 di questo martedì 18 aprile 2023. Ok? Vi ringrazio come sempre di essere stati con me, ringrazio tutti quelli che hanno visto la live in diretta, ringrazio tutti quelli che vedranno questo filmato in differita e che soprattutto se gli piace andranno ad acquistare anche Anime Cult, ok? In edicola, numero 6 di aprile 2023. Da Roma è tutto, io vi saluto. Vi do appuntamento come sempre alla prossima live. Attivate la campanella perché io non so quando arrivate in live, ok? Quindi attivate le campanelle sul mio canale YouTube soprattutto, perché è lì che io metto tutti i video che faccio, e non solo i video ma anche le live le lascio tutte quante sul canale YouTube, ok? Vi lascio con la sigla sempre di RenyTunes, ok? Che differisce leggermente da quella di Reny Retro, solo che qui c'è qualcosa che non va e quindi noi facciamo così. Qui tutto fatto a mano, tutto regia, tutto fatto da me, ok? Un saluto a tutti da Roma, buona giornata, buon martedì.